5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, sinistra 4, subito destra 4, no, taglia, 50 sinistri, al vuoto sinistra 4 lunga, subito destra, per sinistra 4 in due tempi, subito destra 4 vai, 30, stai a sinistra, accenno destro, subito sinistra 2 gira, sinistra 2 gira, 100 a pista, a fine rail, eccolo laggiù, destra 2 gira, 50 sinistri, per destra 5, 40, a rail sinistra 5, subito accenno destro, 20 sinistri, subito destra 3, no, taglia, 70 a pista, al vuoto, sinistra 4 lunga tieni, chiude, in sinistra 2 gira, chiude in sinistra 2 gira, vai, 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 eccolo, 10, destra 4 vai, 50, destra 4 lunga, subito sinistra 3, vai, vai, sinistra 3, per destra sinistra, 20, a fine rail, destra 2 gira, destra 2 gira, subito sinistra 5, 50, vai ora, destra 5, qui è salita vera, subito sinistra, per destra 3, no, taglia, chiude, subito, sinistra 4 vai, 30, sinistra 2 gira, 50, destra 2 gira, sale, destra 2 gira, sale, 20, sinistra 5, 10, sinistra 5, subito destra 5, lunga lunga, subito accenno sinistro, 40 destri, scusa, a fine rail, sinistra 4 vai, i 50, al piolo, destra 5, 40, eccolo, destra 3, 10, destra 4 vai, 30 sinistri, a fine rail, sinistra 4, lunga lunga, fidati, 20, 20 eh, sinistra 5, 10, sinistra 4, 10, accenno destro, 10, sinistra 5, subito destra 4 in due tempi, eccole, subito sinistra, subito destra 3, per sinistra 5 vai, 30, occhio qui che mi hanno detto che è un po' sporco eh, all'alberone sinistra 5, subito destra 4 sporca, subito sinistra 5, subito destra 5 dossato, 40 sinistri, attenzione scicano ingresso a sinistra, 30, in fondo destra 5 veloce, no taglia 50, destra sinistra, subito sinistra 5, 30, alla rete sinistra, stai sinistro, sinistra 4 scende, 40, 40, sinistra, per destra 4 chiude 2 al bivio, chiude 2 al bivio, subito destra 5, 50, al poggio sinistra 3, 30, oh grande, sinistra 2 gira, no taglia, 20, destra 5, no taglia, per destra 4 chiude, no taglia, 20, destra 4, subito sinistra 5 vai, 30, vai, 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 sinistra 2 gira, è libero, è libero eh, 40 destri, destra 5 all'incrocio, occhio eh, 100, bravo, 100, in fondo al muro, sinistra 2, attenzione, 40, all'ampione destra 2, eccola, subito, accenno destro, 30, all'alberone destra 3, 80, all'ultimo palo di ferro, destra 5, 40, sporco, all'ultimo palo, destra 4, per sinistra 4, 30 addossati, sinistra 3, sporca, subito, destra 4 lunga, 20, al vuoto destra 3 lungo, subito sinistra 4, subito sinistra 2 su bivio, scende, subito destra 5, 50 sinistri, sinistra 5, 40, alla staccionata, stai destro, sinistra 4, no taglia, 40, destra 5, 50, destra 5 chiude 3 all'alberone, chiude 3 all'alberone, 40, sinistra 4, 40, allo spiazzo destra 4, bravo, 40, al vuoto sinistra 3, subito, accenno destro, subito sinistra 5, 40, destra 5, subito sinistra 10, sinistra 4 lunga, occhio eh, subito destra 4, per destra 3, e tieni corda lunga subito, sinistra 3, subito sinistra 3, per destra, subito sinistra 4, al rail destra 4 lunga, al rail destra 4 lunga, 10, vai, accenno destro, subito sinistra, 10, accenno destro, subito, destra 5 chiude 3 al rosso, subito sinistra 3, 10, destra 4 chiude 2, subito sinistra 4, subito destra 4, 10, destra 4, all'archetto sinistra 4, 50 sinistri, al ceppo, destra 4 è laggiù eh, 20, accenno destro sinistro, sinistro destro, 30, sinistra 5, 20, attenzione al rail sinistra 4 in due tempi, occhio laggiù che è sporco, non ho detto eh, 30, al rail sinistra 4, 3 chiude eh, subito sinistra 5, 30, destra 4, subito sinistra, subito destra 4 lunga, nottaglia, 10, destra 2, 10, destra 2, gira, 30, sinistra 4 lunga, nottaglia, subito destra, subito sinistra, nottaglia, subito attenzione destra 4, 20, al muro sinistra 4, nottaglia, 20, destra 4 lunga, subito sinistra 2, gira, subito sinistra 2, gira, 10, sinistra 5, subito destra 5, 10, attenzione frena, destra 2, 20, bravo eh, 20, sinistra 5, nottaglia, 10, accenno sinistro, subito accenno destro, 10, destra 5, 20, destra sinistra, attenzione al poggio, sinistra 3, in due tempi, chiude il rosso, chiude il rosso, vai, sinistra 5, subito, destra 4, 30, al cartello sinistra 4, nottaglia, subito destra 4, subito sinistra 4, chiude 3, sinistra 4, chiude 3, 20, accenno destro, subito sinistra 4, subito destra 2, gira, 100, 100, vista, al rail, destra, sinistra, destra, 10, destra, sinistra, vai eh, 20, fine, che è sembrato? buono eh, secondo me era un buon passo, cercavo di fare la scuola, per tante note di rispettare la calda Grazie.